Cade la Turris a Catanzaro. Dopo 582 giorni si interrompe l'imbattibilità esterna dei Corallini che perdono 3-1 al Ceravolo e si vedono scavalcare in classifica proprio dalla compagine calabrese. La Turris torna in campo dopo oltre una settimana dall'impresa di Palermo e dopo il turno di riposo di domenica scorsa e si presenta in Calabria senza lungo in attacco. Ma sono i rossi a fare la partita ed avere le migliori occasioni soprattutto con Garufo che colpisce il palo. I Corallini in contropiede sfiorano il gol con Pandolfi ma a metà del primo tempo è esempio a trovare il Guiz vincente e a portare in vantaggio gli uomini di Fabiano. Ma lo stesso esempio si fa poi espedere per doppia munizione la seconda per una discutibile perdita di tempo. I padroni di casa con l'uomo in più si gettano in avanti alla ricerca del pareggio che trovano lo scadere con Risolo. Il secondo tempo è un assedio del Catanzaro con la Turris raccolta a difendere il pareggio fino alla mezz'ora quando un'uscita incerta di Abagnale regala il pallone agli avversari che passano in vantaggio con l'ex evacuo. Al novantesimo Pandolfi è la clamorosa occasione del pareggio a tu per tu con Branduani ma spedisce fuori e nel recupero Curiale chiude definitivamente i conti siglando il terzo gol con un colpo di tacco. Nel prossimo turno i Corallini torneranno a giocare a Liguori dove ospiteranno il Terramo per provare a riscattare la prima sconfitta esterna stagionale.